come sempre, cominciamo con un brevissimo momento di silenzio. Vi invito a lasciare andare ogni azione deliberata e riposarvi in uno stato in cui non fate niente. Semplicemente riposatevi dal fare e poi tutto quello che accade va bene così com'è, senza bisogno di giudicarlo giusto o sbagliato. Stiamo riposandoci dal fare e tutto quello che accade va bene. In questo non fare può emergere a volte di più il senso della nostra presenza, il senso di esserci. Va bene. Domande. La nostra vita è piena di domande perché è piena di problemi e ogni problema suscita una domanda. Come faccio ad arrivare alla fine del mese con i pochi soldi che mi sono rimasti? Come faccio a non litigare con mia moglie o con mio marito? Come faccio a recuperare la stima di quell'amico che ho deluso? Come faccio a meditare?
che cosa mi succederà quando medito e così via. Ogni problema suscita domande, quindi siamo pieni di domande. Ora, al di sotto di tutte queste domande, a monte, diciamo, di tutte queste domande, ce n'è una sola. Come faccio a essere felice? Come posso raggiungere la felicità? In tutto quello che facciamo, tutto quello che facciamo cerca di essere una risposta a questa domanda fondamentale. Però questa domanda fondamentale implica delle domande ancora più a monte, implica delle domande veramente ancora più essenziali. Come faccio a essere felice io? Implica una domanda che è: che cos'è la felicità? Perché come faccio a cercare la felicità se non so che cos'è? Implica la domanda: chi sono io che cerco la felicità? E implica la domanda: che cos'è la realtà? Che cos'è reale? Perché una felicità che si fondi su un'illusione prima o poi diventa una delusione. E dunque alla base di tutto ci sono queste domande fondamentali che ci vengono. Chi sono io? Che cos'è la realtà? Che cos'è la felicità? Ora, queste domande però hanno una differente situazione rispetto a tutte quelle domande che noi ci poniamo nella vita: come faccio a trovare i soldi per fare quella vacanza, come faccio ad avere un avanzamento nel lavoro, come faccio a essere più soddisfatto nelle mie attività, come faccio a essere ad avere il successo, come faccio a comandare di più e così via. Tutte queste domande, come dicevamo prima, si pongono, nascono da un problema. Ora, che cos'è un problema? Un problema è qualcosa di irrisolto che ci sta di fronte. È una situazione. È una situazione che non solo ci pone questa domanda, ma che ci mette in uno stato di turbamento, di fastidio, di frustrazione. Ho un problema. È un equivalente dire non sto bene, sono turbato. Che cosa facciamo quindi? La situazione ci sta di fronte. Io sono qui e lì c'è una situazione che è un problema, mi sta di fronte. E per risolvere il problema ovviamente devo fare qualcosa, cioè devo agire. Posso applicare a un problema una tecnica per risolverlo o una strategia, ma comunque è un'azione che io faccio incidendo sulla situazione che mi sta di fronte. E se funziona bene questa tecnica che applico al problema, risolvo il problema. Risolvere il problema vuol dire che quella situazione smette di essere un problema, cioè che il problema svanisce. E quando il problema svanisce, ha un senso di fastidio o di turbamento, subentra un senso di agio e di soddisfazione. Ma ogni problema che io cerco di risolvere mi sta di fronte. Qui ci sono io che non sono il problema. Di fronte a me c'è un problema. Può essere un problema fisico, può essere anche un problema psicologico, ma l'io che cerca di risolvere il problema applicando una strategia non è il problema. Ed è per questo che attraverso una tecnica posso manipolare le cose e risolvere il problema.
Ora, il punto è che quando le domande fondamentali diventano chi sono io, che cos'è la realtà, la difficoltà è che cerchiamo di risolvere queste domande più profonde come se fossero un problema, mentre invece sono un mistero. E la differenza fra un mistero e un problema è che un mistero mi implica direttamente, cioè non posso stare fuori dal mistero, non me lo posso mettere davanti come un problema perché ne faccio parte. Se mi chiedo chi sono io, è chiaro che io stesso che mi sto ponendo la domanda sono parte del mistero su cui mi sto interrogando. Se mi chiedo che cos'è la realtà, essendo la realtà il tutto, io ci sto dentro e quindi non posso mettermela di fronte come se fossi all'esterno. Io sono direttamente immerso in questo mistero che chiamo me stesso e che chiamo realtà. E quindi i miei tentativi di risolverlo come se fosse un problema, cioè applicando una strategia dall'esterno, sono destinati a fallire. Ma noi spesso, quando siamo pressati da queste domande, perché queste domande anche naturalmente con l'avanzare dell'età si fanno avanti, ci rivolgiamo costantemente all'unico strumento che abbiamo per risolvere i problemi, e cioè al pensiero. Ora, e qui appunto nasce la confusione fra un problema e un mistero, perché diciamo il pensiero che pone la domanda, la pone attraverso le parole, segue e si origina da un senso profondo di perplessità che non è pensiero. Cioè la domanda viene posta dal pensiero, ma la perplessità da cui sorge la domanda è nel cuore, intendendo con questo simbolo il cuore la totalità di noi e non solo la parte che pensa, la mente. Quindi diciamo che il pensiero formula la domanda, ma non può trovare la risposta. Se cerchi la domanda, la risposta attraverso il pensiero che ha posto la domanda, non la trovi perché il pensiero si trova all'interno di quel mistero che cerca di risolvere. Il pensiero è un po' come una freccia che indica un luogo, tipo una freccia dice Bologna. Non è Bologna la freccia indica. La freccia indica e quindi diciamo che il pensiero è un ottimo segnale ma una pessima strada da questo punto di vista, per queste domande fondamentali. Però contiene anche un potere ipnotico perché riesce a descrivere o cerca di descrivere la realtà attraverso concetti e parole e crea una specie di mappa che sovrappone la descrizione che fa della realtà alla realtà stessa e crea l'illusione di contenere tutta la realtà. Immaginate una città, che ne so, Roma, al centro di Roma c'è un palazzo, dentro questo palazzo c'è una biblioteca e dentro questa biblioteca c'è una mappa di Roma molto dettagliata che contiene anche la descrizione, l'immagine del palazzo in cui quella mappa si trova e magari dentro quel palazzo c'è un puntino che indica il luogo dove si trova la mappa. L'ipnosi del pensiero è che attraverso questa descrizione si comincia a pensare che Roma sia contenuta dentro la mappa, che la mappa contenga Roma, mentre invece la mappa si trova
in uno spazio molto più grande che è Roma. Questa è la, diciamo, l'inganno ipnotico che esercita il pensiero quando, costruendo descrizioni della realtà che sono mappe, ci fa pensare che la mappa contenga il territorio. E ci perdiamo in astrazioni, nei disegni della mappa, e perdiamo di vista che cos'è la città in cui si trova la mappa. Il punto è che quando sorge una di quelle domande fondamentali che non riguardano un problema ma appunto un mistero, la direzione diciamo è inversa, cioè la domanda che cos'è un albero mi porta fuori a guardare l'albero, capito? Mentre la domanda chi sono io va un attimo cavalcata all'indietro. Da dove sorge la domanda? Perché io sono sicuramente colui che la sta ponendo la domanda. E quindi da dove sorge la domanda? Ancor di più la domanda che cos'è la realtà. Non posso vedere la realtà dall'esterno, quindi non la posso vedere come un oggetto di fronte a me, ma devo andare all'indietro alla sorgente da cui viene la domanda, che è la realtà, che si esprime così. Quindi, a differenza di un problema, quando un problema viene penetrato attraverso una tecnica, un'azione, quando viene risolto un problema, cessa di essere un problema, svanisce, e il risultato è che ci dà un senso di soddisfazione, di agio, abbiamo detto. Il mistero, quando cominciamo a caderci dentro, non per questo diventa meno misterioso, anzi forse aumenta, ma quando accade quella caduta dal pensiero che dice non sono incapace di rispondere, alla perplessità del cuore, di cui parlavamo prima, e allora quella perplessità può cominciare a cedere il passo a una strana meraviglia. La parola mistero viene da una radice indoeuropea mu, che vuol dire chiudere, serrare, in genere la bocca, quindi tacere, quindi silenzio. Infatti in sanscrito mauna è la parola per indicare il silenzio, e da noi è rimasto nella parola muto, la stessa radice. Da quella radice viene il greco mysterion, cioè il mistero, perché i misteri, sapete, erano dei riti sui quali gli adepti erano tenuti a serrare la bocca, a non parlare, a mantenere segreti. E quindi mistero ha a che fare col silenzio, e anche la parola mistico viene dalla stessa radice. Il mistico, no? Per esempio, Muni in sanscrito vuol dire silenzioso, e molti asceti facevano voto di silenzio. Il Buddha era chiamato Shakyamuni, cioè il silenzioso o l'asceta della famiglia degli Shakya. Quindi abbiamo tutta questa costellazione di termini intorno a questa radice, e in effetti che cosa succede? Succede che il mistico di fronte al mistero ammutolisce, perché non ci sono parole o pensieri che possano toccare la dimensione del mistero. Ma, ripeto, quel senso di perplessità profonda da cui sorge la domanda, prima che sia formulata dal pensiero,
è un'espressione di quel mistero, non è solo in contatto col mistero, è un'espressione di quel mistero e può aprirsi al fiore della meraviglia. Mm? Ora, se la realtà è tutto quello che c'è e il tutto è un mistero, allora il mistero non è una meta lontana da raggiungere, un ignoto che dobbiamo raggiungere attraverso un percorso di avvicinamento progressivo nel tempo finché finalmente raggiungeremo la dimensione del mistero, ma è qui, ci stiamo dentro fino al collo, è la nostra essenza tutto questo. Quell'ignoto che noi cerchiamo di raggiungere e paradossalmente che il nostro pensiero cerca di conoscere invano, non è chissà dove, è proprio nel cuore stesso della nostra esistenza, capite? E allora ecco che torniamo al fatto che questo è tutto, questo qui cioè, è tutto quello che c'è, il battito del cuore, il respiro, i colori, le sensazioni, le percezioni, i pensieri e la coscienza che sveglia e vitale che percepisce tutto questo e anche quella sorgente misteriosa che viene prima della coscienza. È tutto questo in questo momento, capite? È una danza dell'energia tutto questo. L'energia danza nel vedere, nell'udire, nel sentire, nel percepire, nel pensare. E non c'è nessuno che veda, pensi, percepisca, senta. C'è solo vedere, percepire, pensare, sentire. E nel pensare affiora ogni tanto l'idea che di un individuo, di un io individuale e separato che fa tutte queste cose, che percepisce, che vede, che pensa. È un pensiero, è un'idea che nasce come un pensiero, come un'idea, e se è come una delle tante espressioni della danza di questa energia che è sconfinata e senza nessun scopo se non quello di danzare. Questa energia sconfinata e senza scopo diventa tutte le cose come per esempio l'idea di essere un io separato. E quando viene creduta vera questa idea di essere un io separato, avviene un'apparente, sottolineo apparente, contrazione di questa energia come se fosse un corpo-mente individuale e separato. Quando avviene questa apparente contrazione di energia in un io separato, apparentemente separato, allora il pensiero diventa io sono questo, io sono qualcuno, e l'altro pensiero è c'è qualcosa là fuori che non sono io. Ed ecco che nasce quell'isolamento, quell'imprigionamento che a volte avvertiamo come se noi fossimo qualcosa di molto più grande, ma che è costretto in un corpo, in una mente, ai limiti di quel corpo e di quella mente. E questa contrazione apparente ci porta a sentire di essere molto limitati e dunque molto incompleti. E da questo senso di incompletezza e di limitazione
nasce il desiderio di libertà, il desiderio di abbracciare l'infinito, e nasce il cercatore spirituale. Ma il problema è che ogni passo che il cercatore spirituale fa per raggiungere l'infinito, per raggiungere la libertà infinita di questa energia, non fa che confermare l'idea falsa che debba essere raggiunta in un futuro, con tutte le variazioni. La devo raggiungere, devo diventare degno di raggiungerla, devo sforzarmi per raggiungerla, eccetera. E questa idea di questo proiettare nel futuro e altrove questa grande libertà, questa dilazionare questo incontro con la libertà, ci impedisce di guardare dove stiamo. Stiamo sempre a guardare un po' più in là di dove stiamo e costantemente perdiamo di vista il fatto che, eccola, questa è l'energia sconfinata che continua a danzare completamente libera, e che noi siamo questa. Il fatto di sentirci incompleti nasce dall'illusione di essere separati, di essere una contrazione di quell'energia. Quindi crediamo di essere un io separato. Siccome crediamo di essere un io separato, ci sentiamo limitati e incompleti, e allora cerchiamo la completezza. Il problema è che cercare la completezza continua a confermare sempre di più l'idea che non siamo completi perché siamo un io separato, perché chi è che la cerca? Questo io separato, apparentemente separato. E dunque tutto quello che potrà cercare e trovare questo io separato non farà che confermare che siamo un io separato che si deve liberare, e non farà che confermare l'idea che la libertà non è qui, ma è altrove, nel futuro. E allora siamo come quando si sogna di essere prigionieri, dico spesso. Se noi sogniamo di stare in prigione, faremo di tutto per scappare dalla prigione. Prenderemo i migliori avvocati, corromperemo i secondini, segheremo le sbarre, annoderemo le lenzuola, faremo di tutto, ma tutto quello che facciamo non fa che prolungare il sogno, che è l'unica cosa che ci fa sentire prigionieri, perché in realtà noi stiamo sognando di essere prigionieri, ed è solo quando finisce il sogno che ci accorgiamo non che siamo scappati dalla prigione, ma che non siamo mai stati prigionieri, che quel personaggio che noi credevamo di essere in prigione non è mai stato veramente reale. Ecco, per fortuna, nella danza di questa energia che è selvaggiamente libera, ogni tanto sparisce l'idea di essere un io separato. Sparisce così come è venuta, come tutte le cose che nascono e svaniscono prima o poi. Perché tutto quello che è apparente o illusorio non può prevalere su ciò che è reale, su ciò che è vero. La verità, la realtà prevale sempre. E allora, quando succede che si sospende o svanisce questa nostra contrazione nell'essere un io separato, quello che viene vissuto dal punto di vista della storia personale di dove accade questa sospensione è un senso di grande espansione dell'energia. Quell'energia che prima era contratta adesso si espande e si dilata fino a diventare infinita, senza confini, sconfinata. E quindi un grande senso di liberazione si prova. Ma tutto questo è solo apparente, perché in realtà quell'energia non è mai stata contratta, era solo apparentemente contratta. Quindi dal punto di vista della storia personale della persona che vive questo, la chiama liberazione e la vive come che un'energia che prima era contratta diventa sconfinata.
In realtà quello che succede è che ci si rende conto che quell'energia è sempre stata sconfinata. Non c'era stato mai un confine che separasse l'io che credevamo di essere da tutto il resto. Era un confine creato dal pensiero che, come è stato creato, è svanito, come quando si fanno i confini fra una nazione e l'altra, che sono linee immaginarie che possono cambiare nel tempo, possono sparire. L'essere che siamo è illimitato fin dall'inizio, adesso, qui. Quindi in realtà quella che viene chiamata spesso liberazione è la fine di qualcosa che non è mai veramente esistito. È la fine del cercatore. È la fine di quel personaggio del sogno che credeva di stare in prigione. E questo quindi forse ci fa capire che questa comunicazione che sta avvenendo in questo momento fra di noi non è un insegnamento, è semplicemente come una condivisione dell'essere, io la chiamo, per ricordarci qualcosa che è sotto i nostri occhi di continuo, ma magari da un po' di tempo non lo notavamo. E cioè il fatto che non c'è nessuno qui, intendendo nessuno con un io separato e incompleto. Che non c'è qualcuno che vede, sente, percepisce, ma c'è solo vedere, sentire, percepire, pensare. Non è un insegnamento perché sarebbe estremamente arrogante pretendere di insegnare agli altri ad essere, visto che già sono, che questa presenza condivisa è già qui. Io a volte faccio l'esempio che è un po' come stare seduti, no? C'è bisogno di insegnarlo a stare seduti? C'è bisogno di impararlo? Quanto tempo bisogna praticare per stare seduti? Stare seduti richiede quindi un progresso, un percorso progressivo nel tempo? C'è qualcuno che è seduto soltanto un po', ma non completamente? C'è qualcuno che è seduto più o meno di un altro? L'essere non si può insegnare e non si può imparare, non si può stabilizzare perché è sempre qui, non si può approfondire perché non ha fondo. Quanto progresso dobbiamo fare per esserci? E guardate che esserci sembra un fatto scontato e poco interessante soltanto perché è visto dalla prospettiva di un io che si sente incompleto e che cerca la completezza e quindi nell'esserci non trova nessuna risposta che lo possa soddisfare. Perché niente può soddisfare l'io, perché l'io è un'illusione. E quindi anche questa condivisione che noi facciamo non è rivolta all'io. L'io non c'ha niente da guadagnare dall'essere, perché l'essere si manifesta come tutto e quindi che c'ha da guadagnare. Non è che chiamiamolo l'assoluto, vogliamo dire l'assoluto, non è che l'assoluto, per esempio quando noi, che ne so, abbiamo paura, l'assoluto non è una cura, una medicina contro la paura. Quando abbiamo paura, l'assoluto è la paura. Quando siamo arrabbiati, l'assoluto è la rabbia. E allora capite che per l'io non c'è, come si dice a Roma, trippa per gatti, cioè non ha niente da guadagnare da tutto questo. Quello che può succedere in una condivisione è proprio che si smascheri questa
questo fatto che non c'è nessuno qui che possa fare qualcosa per soddisfare l'io. L'io di per sé è un buco di insoddisfazione. Io separato, sto parlando. Quella sensazione di esserci, che all'io sembra del tutto banale e scontata, è un pozzo di meraviglia in realtà. Però non si può né vedere, né percepire, né pensare, perché viene prima di ogni pensiero, prima di ogni percezione, prima di ogni visione, e ogni pensiero, percezione, visione, quando pensiamo, quando percepiamo, eccetera, scaturisce da questa sorgente. E quindi non può conoscere questa sorgente. Quando viene pensata, questa coscienza di esserci, questo senso di esserci, diventa il pensiero io sono. Si manifesta attraverso queste due parole, io sono. E noi spesso, intanto teniamo conto che un pensiero non è mai quello che indica, un pensiero è fatto di parole, le parole non sono mai quello che indicano, la parola acqua non è acqua che possiamo bere per dissetarci, no? Quindi la parola io sono, l'espressione io sono, non è il senso di esserci, non è la presenza. Come dicevo prima, è una specie di freccia che indica, no? La questione è che una volta che si è generato il pensiero io sono, si crea una falsa idea, cioè che quel sono, quel verbo, sia un attributo dell'io, cioè io possiedo l'essere, capito? Invece il punto è che io sono, vuol dire che io è solo una freccia che indica il sono, c'è solo l'essere, non c'è l'io, un io separato a parte che compie l'azione di essere, perché l'essere non è un'azione, l'essere è l'unica cosa che c'è. E l'io è una delle tante espressioni dell'essere, così come tutte le cose più limitate che appaiono e scompaiono, e come anche il pensiero io sono. Ecco, io sono è come l'indicatore dell'essere, che noi tutti condividiamo perché lo siamo, appunto. Quindi questo essere è sempre qui, sotto i nostri occhi, e non è nascosto. C'è un delizioso racconto che scrisse Edgar Allan Poe che si intitolava La lettera rubata, dove si racconta di un astuto ricattatore che era riuscito a entrare in possesso di alcune lettere compromettenti di un ministro e minacciava di renderle pubbliche a meno che il ministro non gli desse una certa somma. Naturalmente il ministro, avendo rapporti con i servizi segreti, eccetera, eccetera, mentre il ricattatore è fuori casa, manda un'intera squadra di detective a perquisire la sua abitazione per trovare questa lettera. E cercano in fondo ai cassetti, il doppifondi, sotto il materasso, cercano dappertutto, dietro i quadri, eccetera, e non la trovano. La lettera era semplicemente, come a volte si usava, legata con un nastro e appesa al caminetto, pendeva praticamente sopra il caminetto. Per cui i detective ce l'hanno avuta sotto gli occhi per tutto il tempo, ma nessuno ha pensato che fosse quella la lettera, né l'hanno vista, perché cercavano nei posti nascosti. Ecco, questa è una metafora molto interessante. Noi cerchiamo l'essere, l'essenza della nostra vera natura nei luoghi più nascosti, mentre forse è troppo vicina a noi, è troppo noi
per poter essere vista come un oggetto che ci sta di fronte. Ritorniamo al discorso del mistero. Quindi uno magari partecipa a incontri come questo pensando di imparare qualcosa da portarsi via, di comprendere qualcosa, ma non si può comprendere un mistero. Rischia di perdere qualcosa, e cioè la strana idea di essere un io separato. Rischia di vedere svelato questo meccanismo per cui pensiamo sempre di essere qualcuno che cerca di raggiungere una felicità ed è talmente impegnato a cercarla che non si accorge di averla sotto gli occhi. Abbiamo detto che la mente non può comprenderlo e non può raggiungerlo, perché tutti i pensieri che abbiamo per poterlo comprendere e raggiungere non sono altro che l'essere che appare come pensieri. Non si può praticare perché già lo stiamo facendo. Non si può raggiungere perché è già qui. La liberazione come una meta alla fine di un percorso nel tempo e di graduale avvicinamento non esiste perché è già qui. E quindi anche la meditazione, che ha tanti vantaggi e ha tante cose belle e buone da insegnarci per migliorare la nostra vita, però da questo punto di vista non lo può raggiungere, perché meditare non porta di un millimetro più vicino né di un millimetro più lontano da ciò che già siamo. Come dice un testo famoso di Dzogchen, un'onda non si allontana né si avvicina di un millimetro dal mare. Quando medito è l'essere che medita, non c'è un io che medita. Credo di essere io a meditare, credo di essere io a fare, ma sta accadendo semplicemente che l'essere medita. E perciò nessun io può mai rivendicare il discorso di dire io sono risvegliato, perché la liberazione non è dell'io, è dall'io. È l'essere, la liberazione è l'essere che appare come tutti gli io. Qualcuno ha detto la liberazione è quello che sta veramente accadendo mentre cerchiamo la liberazione. E questo significa che non abbiamo nessun bisogno di purificarci o di diventare degni per raggiungere quello che è già qui. Significa che proprio come tu sei adesso, con tutte le tue limiti, eccetera, sei l'essere che appare come te. E da questo punto di vista è una movenza di quella danza dell'energia perfetta. Siamo l'essere che appare come noi e non c'è separazione fra onda e oceano. C'è qualcosa che non ha bisogno di risvegliarsi, la nostra vera natura non ha bisogno di risvegliarsi perché è sempre sveglia. C'è qualcosa che non ha bisogno di essere raggiunto perché è sempre qui. Vedete, quando crediamo di essere un io separato, siamo come identificati con i personaggi di un film che viene proiettato al cinema. Siamo un personaggio, questo personaggio si muove in una realtà molto varia, prova piacere, prova dolore, vittorie e sconfitte, azioni, subisce, alti e bassi, c'è tutta una serie di azioni che lui, come personaggio, come protagonista, sta facendo. Ecco, e
un altro personaggio del film è un'altra persona e così via. Ma in realtà noi siamo fatti di una sola luce, che è quella del proiettore del film. Il film si vede perché c'è una sola luce, che è quella del proiettore, che passando attraverso la pellicola diventa tutte quelle storie. Capite che accorgersi di non essere il personaggio del film o di essere anche il personaggio del film, ma di essere in essenza un'unica luce. E questa è ciò che può diventare evidente quando la presa della credenza in un io separato si dissolve. Se ce ne rendiamo conto, siamo luce, e se non ce ne rendiamo conto, siamo luce lo stesso. Dal punto di vista dell'essere che siamo è del tutto irrilevante tutto questo. E dunque concludo con un augurio che Jeff Foster fa in uno dei suoi libri, che mi ha sempre colpito molto, e che dice che tu possa vedere la tua assenza ed esplodere nel mistero. E con questo sentitevi liberi di parlare, chiedere, commentare tutto quello che volete. Passiamo alla fase del dialogo, diciamo. Ciao Mauro. Ciao Alessandro. Grazie di tutto. È abbastanza inerente, penso, la domanda. Quando si affrontano questi discorsi che siamo l'uno, siamo in realtà tutti la stessa cosa, molti dicono: ma se siamo tutti la stessa luce, come mai se tu hai mal di denti io non sento il tuo mal di denti? Questa domanda ogni tanto mi mette un po' in difficoltà. O probabilmente è un qualcosa che fa il nostro cervello, probabilmente anche il nostro corpo, di localizzare tutto all'interno di questo apparato corpo-mente. E io mi sono dato questa risposta, non so se possa essere... No, in realtà è una risposta, è la risposta, cioè intanto io non ho un mal di denti, c'è un corpo-mente e in questo corpo-mente si manifesta un mal di denti, così come c'è un fiore più alto, uno più basso, uno rosso e uno verde, cioè non si vede perché una cosa, per esempio un mal di denti, debba essere la stessa cosa ovunque. L'essere si manifesta apparentemente e in un'infinità di forme, tutte diverse l'una dall'altra e localizzate nello spazio, nel tempo. Si manifesta diciamo anche lo spazio e il tempo appaiono nell'essere e appaiono anche nella coscienza. La coscienza percepisce lo spazio e il tempo, quindi anche lo spazio e il tempo si manifestano nella coscienza. Però poi in questo spazio-tempo si manifestano un'infinità di cose diverse, fiori, animali, colori, foglie, tempeste, tsunami, stelle, eccetera, e mal di denti. Non si vede perché una di queste cose deve essere dappertutto, cioè non ha senso. Non lo so, io non trovo una... L'idea forse è che se la coscienza è una sola, uno dice, allora, ma quella che io chiamo, quando io parlo di coscienza, bisogna stare attenti con le parole, nel senso che un conto è la coscienza di qualcosa e un conto è la luce che rende possibile ogni coscienza. Allora, la coscienza di qualcosa è localizzata, cioè è chiaro che per esempio quello che vedi tu da lì non vedo io da qui, ma la differenza è che nel contenuto della coscienza, cioè la tua coscienza, non so, dello schermo del tuo computer è diversa dalla coscienza mia qui dello schermo del mio computer.
Quindi sono diverse e localizzate perché si manifestano, sono manifestazioni dell'essere. Quindi in questo senso. Quando io parlo non di coscienza di, ma di quello che sta a dietro. volte io uso la parola coscienza, è improprio in realtà. In realtà è una specie di luce che coincide con questa capacità delle cose di essere, in cui non c'è soltanto esserci, ma c'è anche vedere. Quindi è chiaro che il mio vedere qui è localizzato perché questo corpo ha un apparato sensoriale e il tuo ce n'ha un altro. E un lombrico, per esempio, non vede dal punto di vista della vista perché non ha gli occhi, ok? Ma quella capacità possiamo chiamarla quella vitalità che sente, che senziente, ecco, questo, lo spazio senziente dove è possibile ogni vedere, percepire, eccetera, quello non è localizzato, ma nel momento in cui diventa coscienza di qualcosa, chiaramente deve essere localizzata e manifestarsi unicamente in un certo punto. Tu una volta avevi parlato anche di esperimenti a livello di neuroscienze che erano stati fatti sul fatto che uscivamo, c'era la possibilità di uscire dal corpo e si presume anche che sia il contrario, che un dato tipo di stimolo elettrico permetta appunto di, se non ricordo male, di sentirsi dentro qui. È così allora, potrebbe essere anche questa una spiegazione. Guarda, il punto è che nel momento in cui io mi sento nel corpo, oppure nel momento in cui io mi sento fuori del corpo, siamo nel mondo dell'apparenza perché c'è ancora un centro che io chiamo io, localizzato o nel corpo o fuori del corpo. Questo io localizzato o nel corpo o fuori del corpo è un centro illusorio, perché l'unica cosa che c'è è una coscienza che non sta né dentro né fuori del corpo, ma è il dentro e il fuori che appare nella coscienza. Quindi la coscienza non ha neanche una localizzazione, è come a volte la chiamo una singolarità. È come quando si dice, usando la metafora del tempo, si dice che l'eternità non è un tempo che dura all'infinito, ma è un senza tempo. Ti ho perso, Mauro, scusa. Non mi hai sentito? No, mi è andato via il collegamento. Ah, mi spiace. Comunque dicevo che l'io che dice io sto nel corpo, l'io che dice io sono fuori del corpo, sono due apparenze che che si localizzano in luoghi diversi, quindi stanno ancora nello spazio e nel tempo. La coscienza che si accorge, io sto nel corpo, io sto fuori del corpo, invece, non è né nello spazio né nel tempo, è una singolarità, se vuoi. Cioè è il dentro il corpo o fuori del corpo che appare nella coscienza e non viceversa. La coscienza non è una cosa che sta dentro al corpo o che esce dal corpo, è ciò che percepisci quando l'io dice sto nel corpo o quando l'io dice sto fuori del corpo. Ho capito. Grazie. C'è una domanda di Mauro. Sì, grazie Mauro, grazie ancora, grazie come sempre. La domanda è questa, una domanda, una riflessione, una richiesta di capire. A un certo punto della tua discorso hai detto bisogna porsi la domanda e mi sembra di aver capito che in realtà non bisogna darsi una risposta, no? Cioè bisogna porsi la domanda e stare ad osservare, un po' anche come diceva Krishnamurti, no? Cioè nel senso
quando io mi pongo la domanda io chi sono, non devo darmi la risposta, perché sennò è sempre il pensiero che cerca qualche cosa che già conosciuto, no? Già provato nel passato. Oppure, per esempio, ritornando a quando anche Krishnamurti dice l'osservato è l'osservatore, cioè porsi questa questione e trovare una risposta è sbagliato, cioè bisogna solo stare ad osservare. Ecco, questo è il punto che volevo un po' cercare di capire, cioè come si fa, se è questa, come possiamo discuterne di questo? Ok, mi pongo la domanda e poi non cerco la risposta, ma resto semplicemente lì a guardare. Ecco, questo è un po' una cosa che volevo capire, che di recente mi sta un po'... mi pongo queste domande. Ok, grazie. No, io non dico che bisogna porsi questa domanda. Io dico semplicemente che a volte questa domanda sorge spontaneamente. Il porsi deliberatamente questa domanda e chiedersi che cosa farne, come rapportarsi, si situa sempre nell'illusione di un io separato che deve fare qualcosa per diventare diverso da quello che è. Capisci? E quindi non fa che rinforzare il miraggio di essere un io separato, che deve porsi la domanda, perché deve investigare chi è, perché deve capire chi è per poter essere libero. Quello che può succedere invece dai nostri dialoghi è capire che fin dall'inizio non c'è nessuno lì che possa fare qualcosa. Non c'è nessuno lì che faccia qualcosa. Ma si pone, la domanda emerge il tentativo di rispondere, emerge la frustrazione perché il pensiero non la può toccare, senza che ci sia nessuno lì, fin dall'inizio. Naturalmente alcune persone quando si confrontano con questo sono terrorizzate perché in realtà è la morte dell'io. Quindi uno dice, ma allora io mi sento del tutto impotente, non ci posso fare niente, devo solo aspettare che sparisca l'io. Il punto è che questo è dal punto di vista dell'io, cioè anche aspettare che sparisca l'io oppure sentirsi impotente. Se io dico io sto male a pensare che non posso farci niente perché mi sento impotente, no? Ma sentirsi impotente presuppone che ci sia un io a monte separato che si sente impotente e quindi fa parte del gioco anche quello. Cioè non è il senso di impotenza non è dovuto al fatto che le cose accadono da sé, è dovuto al fatto che fra le cose che accadono da sé accade anche l'idea di essere un io separato e che questa idea di essere un io separato crea frustrazione e impotenza. Ma anche questo va benissimo, è la perfetta espressione di questa realtà che è tutto e il contrario di tutto. Diventa ogni cosa, appare come ogni cosa. Mauro Filippo vuole fare una domanda. Aspetta, Filippo? Sì, eccomi, mi vedete? Sì. È la prima volta che faccio una domanda su Zoom, eccetera. E anche forse la prima volta che ne parlo a qualcuno. Allora, in questo momento il mio corpo è agitato perché sto parlando in pubblico a altre persone, però questa è una mia identificazione, ok? Quindi lo vedo che è un'identificazione. Quando si dice che è, come posso dire, è sempre con noi la nostra coscienza.
La nostra, scusa, che è sempre con noi? Il nostro io essenziale, chiamiamolo come viene. Però per portarlo alla luce ci vuole un po' di pratica, un po' di tempo, nel senso, bisogna... non è così immediato, ecco. Quello che mi arriva è che è tutto qui ed ora. Noi siamo già chi siamo. Io sono. Io l'indicazione sono. È vero. Noi nel momento in cui nasciamo noi siamo. Poi partono le identificazioni. Però per arrivare ad avere piena consapevolezza ci vuole del tempo, ci vuole un po' di pratica? È una domanda. Perché quello che mi arriva è che sì, noi siamo, però la pratica, la meditazione è un mezzo dove quando mediti sei tu. Quindi è una pratica essere te. Portare alla luce quello, cioè quello che mi viene che mi manda un po' in confusione è questo, ecco. Volevo fare un sacco di domande, quindi nel momento in cui è arrivato il mio turno, ma che domanda faccio adesso? Però quindi ecco, quando è che io so che sono quello che penso di essere? Quando è che io so qualcosa? Non so se è chiaro, se sono riuscito a far arrivare... Perché non riesco a dare parole a quel lato di me ancora così profondo. Posso dire di aver sentito qualcosa di forte un anno esatto fa. In un anno mi sono sentito tanto solo, non sono mai riuscito a trovare persone con cui parlare su un certo livello, perché mi identifico, cioè, parlando soprattutto con la mia famiglia, loro mi hanno sempre parlato e affrontato in una determinata maniera, ma nel momento in cui la mia vita è cambiata ho faticato a farmi capire e a farmi... Ma se vedi, tu devi cambiare, poi nel momento in cui cambi nessuno lo vede, ecco. E dà per scontato che tu sia sempre la stessa persona. Io ora non sto dicendo che sono cambiato totalmente, sono nel mezzo di un percorso ed è anche per quello che sono qua. Quello che giorno dopo giorno mi manda un po' in confusione è quando è che io so qualcosa? Quando è che si sa qualcosa? Allora, quello che tu sei veramente non è qualcosa che la mente possa afferrare con il pensiero. Perché la mente e il pensiero sono troppo limitati all'interno di quello che sei. Come dire che se tu ti trovi dentro una stanza, tu puoi sapere molto bene quello che c'è in quella stanza, la forma di quella stanza, le dimensioni di quella stanza, e tutto questo riguarda il sapere. Ma da questo non potrai mai capire com'è il palazzo in cui quella stanza è contenuta. Questi sono i limiti del pensiero. Cioè non puoi conoscere quello che sei e non ne hai bisogno perché lo sei. Capito? Lo sei. La realtà che tutto questo che appare, che tu sei, non ha bisogno di essere conosciuta e non può essere conosciuta dal pensiero. Questo non toglie che il pensiero e la conoscenza siano
estremamente utili nella vita. Noi nella vita, come dico spesso, ci troviamo continuamente di fronte a delle sfide, a imparare e a migliorare, no? L'hai visto tu? Quindi la nostra vita, finché questo corpo-mente vive, avrà un'infinità di occasioni che lo sfidano a migliorare, a imparare e a migliorare. E per fare questo esistono, quelli io prima chiamavo i problemi, no? Per fare questo esistono tanti metodi, come anche la meditazione. Quindi da un certo punto di vista la meditazione ha un enorme potere di migliorare le condizioni della propria esistenza, ma non ha il potere di avvicinarci a quello che già siamo. E quello che già siamo non è comprensibile con la nostra mente. In qualche modo la meditazione quindi può aiutare, per esempio, ad armonizzare il corpo con la mente, può aiutare a coltivare stati di pace profonda, a migliorare i nostri rapporti con la realtà, a aumentare la nostra attenzione e consapevolezza delle situazioni, quindi anche a sviluppare la nostra intelligenza. C'è un'infinità di vantaggi che stanno nella linea dell'automiglioramento. Ma per essere aperti, l'apertura a quello che veramente siamo non ha nessun bisogno di cambiare una inticchia, come si dice, di quello che noi siamo. Perché ciò che noi siamo in profondità, cioè la nostra vera natura, è sempre soltanto adesso. Ogni idea di un percorso per raggiungerla sta semplicemente rimandando, dilazionando il momento in cui uno la vede. Quindi, ma questo vedere però non dipende dal fare qualcosa, non dipende dal cambiarsi. I cambiamenti, ok, nella vita, nell'automiglioramento sono importanti, ma dal punto di vista di questa meraviglia e di questo mistero, ogni momento è un invito, ogni momento è un invito, solamente che siccome noi siamo identificati con l'idea di essere un io separato, allora questa identificazione ci porta all'idea che dobbiamo fare qualcosa. Non ci rendiamo conto, cioè, che l'io separato stesso, l'idea di essere un io separato, non è qualcosa che accade come tutto il resto, senza nessuno che la faccia. Cioè, noi viviamo, quando pensiamo di essere un io separato, c'è un centro, capito? E poi c'è la periferia, perché quando tu poni il centro, contrapponi qualcosa che ti sta di fronte. Questo è il dualismo fondamentale fra osservatore e osservato, fra me e tutto il resto. E in questa contrapposizione, questo io separato ci crea paura e desiderio, ovviamente, no? Paura e desiderio ci sono perché pensiamo che fuori di noi ci sia qualcosa che non abbiamo e che desideriamo, o qualcosa che noi non siamo e che ci minaccia dall'esterno. E tutto questo nasce dalla dualità, diciamo, fra me e l'esterno. Ma la mia natura fondamentale non è, come dici tu, che ha bisogno di emergere perché è nascosta, perché tutto quello che appare è la sua espressione, si manifesta in quel modo, compreso il nostro idea apparente di essere un io separato. Non è né giusto né sbagliato, accade come tutte le altre cose, ma non la faccio accadere io, perché questo io che deve fare tutto non c'è. C'è tutto questo che accade e tu sei tutto questo, non un io piccolo che deve fare accadere le cose.
Però tutto questo si manifesta anche con l'idea strana di essere un io che deve fare accadere le cose. È come un film. Nel film succede di tutto e succede anche questo. Allora a volte è possibile che avvenga un vedere da parte non di un centro, un vedere senza centro, che sta nelle cose. Direi come che le cose diventano autoluminose. Cioè, mentre normalmente io sono cosciente delle cose, a un certo punto può succedere che questo io, uno non lo vede, non c'è più nessuno qui. E allora le cose, non è che se ne va via la coscienza, ma diventa la luce delle cose. Ed è un grande senso di libertà, perché tutto accade da sé quando succede. Poi naturalmente può tornare l'io, può fare... è una danza dell'energia, come dicevo. E il senso di leggerezza che dà questa danza, quando viene vista da nessuno, è veramente una libertà assoluta. Solo che, ripeto, l'idea che questa luce di verità è nascosta, coperta e che debba venire su, e che quindi, come dici tu, se è così ci vuole una pratica, no? Non vede che quello che apparentemente copre questa luce non è altro che la sua espressione. Anche quello che copre la luce è un'espressione di quella luce. Ok. Ok, grazie. Voleva fare una domanda Stefano. Ciao Mauro, ciao. Stefano, caro, ciao. Ciao. È bello rivederti anche se digitalmente. Meglio già di qualcosa. meglio di niente. Meglio di niente, meglio di niente. E sai che io ultimamente sono taciturno, ma stasera ho voglia di vedere con te una cosa. La luce che siamo, è nella trasparenza di tutto, no? Senti che riconosci l'essere senza forma perché vibra nella trasparenza di qualsiasi cosa, non c'è niente che sia altro e che non vibri in questa luce. In questa chiarezza, per me resta un enigma la materia, ovvero è ben chiaro che noi sperimentiamo sensorialmente che questo è un'altra forma che la luce prende, però non è come, mi pare che ci sia qualcosa in più, cioè che la materia richieda un'esplorazione più profonda, quasi mi sembra impossibile che la possiamo sperimentare. Mi riempie di meraviglia, cioè è una cosa bella, però mi sembra straordinaria, nel senso che io riesco a sentire come la luce, la luminosità, la radianza a volte sia più sottile, a volte sia più densa. Questa è la mia esperienza da qua, no? Una maggiore e una minore densità, cambia in ogni istante, cambia in mille livelli, questo non ha importanza. Ed è il massimo che io riesco a dire della materia, che c'è una maggiore o minore densità di questa vibrazione. E vorrei sapere che cosa ti viene in mente a te di dire su questo. Non so se mi sono spiegato. Beh, è interessante il fatto che oggi, nonostante tutte le i grandi progressi delle neuroscienze, no? Sì. Spiegare, dicono, il grande mistero è la coscienza. Spiegare la coscienza è la cosa più difficile. Ma in realtà, dal punto di vista filosofico, se vuoi, il vero mistero è la materia, perché la coscienza è una cosa talmente evidente che tutti noi non possiamo evitare la È coscienza. autoevidente, no? È chiaro, no?
La coscienza è qualcosa che tutti noi, è la cosa più evidente che ci sia, perché non possiamo percepire niente se non perché c'è la coscienza. Quindi il fatto che ci sia la coscienza è indiscutibile, è innegabile, perché anche se dico no, la coscienza non c'è, devo essere cosciente per negarla. Mentre la materia è un mistero, ed è un mistero, io penso, semplicemente perché si è usata questa parola che è vaga. Allora, è evidente che, per esempio, molti forse oggi ancora, quando si pensa alla materia, pensano a quella di Newton, cioè a qualcosa di solido e di inerte che se lo spingi va, ma se no non fa niente. Oggi, come sappiamo, con le visioni nuove della fisica quantistica e con la teoria di Einstein, che materia e energia sono due modalità della stessa cosa, abbiamo una materia estremamente dinamica e mobile. E poi se lo vediamo dal punto di vista, come diceva il vecchio Berkeley, dal punto di vista, il filosofo, dal punto di vista della nostra esperienza diretta, che cos'è la materia? Sono percezioni. Sono percezioni. Allora tu dici, posso solo dire che sono che c'è una maggiore densità, ok? Cioè il linguaggio non è che può descrivere tutto in maniera precisa, soprattutto quando poi si va nel dettaglio, dettaglio, no? Già il fatto che a livello di fisica subatomica attualmente, cioè nelle viscere della materia, quando si va a vedere ci si trova di fronte a delle apparenti contraddizioni logiche, per cui quello che c'è è una nuvola di probabilità, ma non è niente di preciso, è tutto, cioè una cosa può essere contemporaneamente onde e particella, mentre a livello nostro una cosa o è onda o è particella, la dice lunga sul fatto che quando andiamo a cercare di capire oltre un certo limite, le nostre categorie vacillano, funzionano i numeri a livello probabilistico sui comportamenti, ma non altro. Quindi penso che dal punto di vista dei termini della nostra esperienza, parlare di densità o parlare di rarefazione è un modo di descrivere come noi percepiamo le cose, no? Sì. Quello che mi sembra interessante è che stiamo parlando, cioè, di parole. Allora, normalmente noi tendiamo a usare coscienza e materia come due opposti. Cioè, la coscienza è il soggetto, la materia è l'oggetto. La coscienza è ciò che è cosciente, colui che è cosciente, il testimone. La materia è i contenuti della coscienza, i suoni, gli odori, i colori, eccetera, eccetera. Quindi pensiamo sempre che ci sia un dualismo fra coscienza e materia. Tant'è vero che esistono in questa sempre che continua a essere out-out, no? Sì. Noi troviamo dei sistemi, quando ci si pone il problema del coscienza e materia, noi abbiamo tre risposte possibili filosoficamente parlando. Da un lato Cartesio e il dualismo, cioè esiste veramente due realtà diverse. Una è non materiale, la coscienza, è solo coscienza, spirito, diciamo, e l'altra è materiale, che è la materia. E queste due cose non si incontrano, se non per il fatto che la coscienza osserva la materia. Questo era anche, c'è stato in India un sistema filosofico chiamato Samkhya che diceva la stessa cosa. Quindi o abbiamo un dualismo cartesiano, sono due cose, o abbiamo un monismo della coscienza, che noi chiamiamo, nelle nostre scuole si chiama idealismo, cioè partendo dal fatto che noi non possiamo percepire niente al di fuori della coscienza, allora la realtà ultima è solo la coscienza.
La materia è soltanto sensazioni di duro, denso, eccetera, che sono fatte di coscienza e non c'è la materia. Dall'altra parte abbiamo il cosiddetto monismo della materia, cioè il materialismo che dice il contrario, cioè dice esiste solo la materia e la coscienza è un fenomeno, un epifenomeno che in realtà emerge dal mondo materiale. La posizione più metafisica è questa, cioè è il materialismo, perché almeno non è che c'ha ragione l'uno o l'altro, però almeno l'idealismo parte da un'esperienza innegabile, cioè che tutto appare nella coscienza a me, no? Mentre invece questa idea che tutto è materia e che la coscienza deriva dalla materia è un'ipotesi che non è suffragata da nessuna esperienza. Tant'è vero che i tentativi di dimostrarlo da parte delle neuroscienze cadono sempre in problematiche epistemologiche che lo rendono impossibile. Lo chiamano the hard problem, ma io credo che sia an impossible problem. Invece, se noi la vediamo da un punto di vista non dualista, per quel tanto che la mente può arrivare, possiamo dire che coscienza e materia non sono due realtà, sono due opposte descrizioni della stessa realtà. La realtà è una ed è non duale. Siccome la mente, quando usa il pensiero astratto per descrivere la realtà, si trova sempre di fronte a coppie di opposti, in questo caso coscienza e materia, allora può descrivere tutta la realtà in prima persona, cioè nei termini della coscienza. In prima persona vuol dire io vedo, io sento, io odo. Quindi udire, vedere, sentire sono in prima persona perché io ho questa diretta esperienza e questa è la coscienza. La descrizione invece in termini di materia è non udire ma suono, non vedere ma colore, non sentire, come dire, odorare ma odore. Ecco. Quindi diciamo che abbiamo una descrizione in termini di soggetto in prima persona e quindi tutta la realtà è descritta come coscienza e i suoi contenuti. Poi abbiamo un'altra descrizione che la mente può fare usando l'opposto, il concetto opposto a questo, che è quello di materia, e quindi tutto viene descritto in terza persona come materiale. Queste due descrizioni sono alternative l'una all'altra, cioè non possono stare insieme, si escludono a vicenda, ma si escludono a vicenda perché si basano sulla non contraddizione dei termini opposti, cioè che è una regola del pensiero. Allora, la realtà è inconoscibile, indescrivibile, ed è una. Non ce ne stanno due di realtà, ce n'è una, questa. Poi io la posso descrivere in un modo o in un modo opposto che si escludono a vicenda, ma la contraddizione sta nella descrizione della realtà, non nella realtà stessa. Ecco perché a volte provo a dire, per esempio, che le cose appaiono e sono autoluminose, cioè per dire che coscienza e materia sono due modi di descrivere come due testa e croce della stessa moneta, cioè di una cosa dove non si possono separare. Così come prima qualcuno menzionava Krishnamurti, l'osservatore e l'osservato. In realtà c'è solo osservazione, c'è solo osservare, c'è solo vedere, non c'è nessuno che osserva e non c'è niente che è osservato, perché tutto questo è l'osservazione, è questo vedere senza nessuno. Poi, nel momento che avviene un'osservazione, noi possiamo dire c'è un capo che chiamo osservatore, l'altro capo che chiamo osservato, come posso dire che c'è la destra e la sinistra di una bacchetta, ma non sono separabili la destra e la sinistra, sono solo due modi di chiamare due aspetti della stessa cosa inseparabile. Ecco, quindi da questo punto di vista, ecco, questo è fino a dove può arrivare la mente a descrivere le cose, secondo me. Poi
tutto questo andrebbe dimenticato, nel senso che è un comprendere qualcosa che non può essere compreso. Quindi in realtà il problema è che siamo sempre prigionieri del nostro tentativo di comprendere le cose, perché crediamo che se le capiamo meglio raggiungeremo la libertà. Ed è un modo sottile di prolungare la ricerca che può finire adesso se un attimo smettiamo di comprendere e vediamo che tutto questo è già qui. Benissimo, grazie Mauro. Grazie a te. Roberta voleva fare una domanda. Bene. Ciao Mauro, grazie Ciao, per Roberta. tutto. Ciao. Anche la mia mente si ostina a voler comprendere, per cui non riesce a mollare. Scusami se mi ripeto, probabilmente. Non ti preoccupare, perché tanto non è in tuo potere impedire questo, perché tu non ci sei. C'è sta solo... Ok, allora Vai, sentiti ci libero. provo. Ok. Mauro, tu dici che possiamo contattare questa presenza quando non agiamo, un poco come l'onda che ritorna a essere nel mare quando scompare. E io in effetti quando medito, io osservo i miei pensieri e non sono i miei pensieri, osservo il mio corpo, non sono il mio corpo, anziché poi a un certo punto tutto si ferma e avverto proprio questo spazio sconfinato, questa profondità, quindi questa presenza dove tutto accade. Allora mi chiedo, non c'è questa identificazione e quindi in meditazione provo questo grande senso anche di gioia, di libertà, di compassione che poi nella vita un po' mi porto dietro, perché quando entro in relazione con qualche altra persona sento che l'altra persona è un'altra me. Quando entro in relazione anche con la visione di un albero sento che io sono quell'albero e l'albero è me. E questo lo avverto in alcuni momenti, però mi chiedo, e qui subentra la mente che vuole sempre cercare di comprendere, come posso non essere identificata nell'esperienza? Cioè, come posso contattare maggiormente questo spazio sconfinato, questa presenza? C'è Maharishi che dice sempre la tua indagine, chi sono io? Nisargadatta che ha scritto io sono quello, e anche sono andata ad ascoltare Robert Spira che tu citi sempre e lui dice domandatevi spesso ma io sono consapevole? E io ho provato a farlo, diciamo, come esercizio, ma mi diventa difficilissimo, cioè durante la mia giornata improvvisamente dico sei consapevole? Chi sono io? Insomma, quando sono in meditazione riesco, sento io sono quello, sento di essere proprio in questo fluido, in questo flusso che prende in noi le forme, che prende nelle cose le forme, ma che non esiste. E un poco l'altro giorno notavo una goccia d'acqua della pioggia che cadeva sul pavimento, faceva dei cerchi, poi scompariva e diventava l'acqua che era. Mi ha un attimo sorpresa questa mia intuizione, diciamo. Quindi avverto questo, ma solo quando mi fermo nel silenzio. Come posso farlo, a portarlo più nella mia vita quotidiana, attraverso queste domande, a questi suggerimenti di questi maestri, perché ho provato a farlo, ma mi diventa difficile. Grazie. Non puoi. Cioè non puoi portarlo, non puoi contattarlo, perché in primo luogo non c'è nessun io separato che possa o non possa fare questo. Puoi solo renderti conto, esporre il fatto che lì non c'è nessuno che possa contattare quello che già è qui. Quindi, allora, tu dici, durante la meditazione ti accade
a volte di sentire qualcosa, no? Che qualcosa, ecco, quando succede che colui che cerca di praticare tutto questo, di svilupparlo, di contattarlo, viene a cadere, allora a quel punto quello che resta è la realtà. Quindi non puoi fare assolutamente niente. Cioè, non sei tu che decidi di fare meditazione. Fare meditazione accade in quella storia, in quel film che chiami La mia vita, dove tu sei la protagonista, ma in realtà il film va per conto suo, perché è una pellicola, quindi è già nella pellicola. In quel film compare la meditazione e nella meditazione si fa strada una presenza, diciamo, no? Una presenza dove tutto si apre. Ok, ecco, accade. E poi accade che nella vita sparisce e poi ritorna. In altre storie, in altri film non c'è la meditazione, ma accade lo stesso. In tutti accade la notte quando andiamo nel sonno profondo senza sogno. Quindi quello che si aggiunge a tutto questo è l'idea che sono io che lo faccio accadere e che sono io che non riesco a farlo accadere e che sono io che devo trovare un modo per farlo accadere. Tutta questa, diciamo, concrezione non è il male, non è un errore, capito? È una parte che si aggiunge per rendere il film più interessante. Quindi in qualche modo è parte di quella danza dell'essere che sembra contrarsi in questo io, che crede si sente responsabile di questo o di quello, che cerca di fare e che poi non ci riesce, non sa come fare. In realtà il punto è che non c'è niente che possa fare perché in primo luogo lui non c'è. È un'apparenza, una parte della danza. Allora a volte avviene un vedere da parte non di questo centro, un vedere senza centro, che espone questo miraggio. Allora quando tu vedi un miraggio, vedi dell'acqua laggiù, tu poi magari ti accorgi che è un miraggio, va bene? Quando ti accorgi che è un miraggio, non è che scompare l'acqua, laggiù rimane, la vedi lo stesso, però sai che non fa niente quell'acqua, quella non c'è, tutto lì. E poi ammirare la meraviglia di un miraggio. L'altra volta dicevo, c'è un arcobaleno, se tu sei preda della storia dell'io, allora pensi che dove inizia l'arcobaleno c'è un tesoro e quindi ti metti a cercarlo e c'è tutta la storia della ricerca del tesoro all'origine dell'arcobaleno. Quando sai che quella storia c'è, ma è una storia che non ha nessun... allora puoi forse rimanere stupefatta e colpita dalla meraviglia di quell'arcobaleno che non ha nessuno scopo, nessun senso, se non appunto questa meraviglia. Allora, questa meraviglia può venire nel momento in cui sei in uno stato di quiete meditativa, può venire quando vedi la goccia che cade e che si fonde con la cosa, può venire durante la vita quotidiana. Non è che le cose della vita... Vedi, allora, l'essenza del dualismo è contrapporre l'aspetto libero, l'aspetto importante da tutto il resto che non è lo straordinario all'ordinario. Se mediti e entri in uno stato straordinario, è straordinario per carità, ma siccome è straordinario vuol dire che nell'ordinario non c'è e tu pensi che tutta la questione sia stabilizzare o trasferire quello stato straordinario ovunque. Il punto invece è che l'assoluto è tutto lo straordinario e l'ordinario. L'essere è tutto e non c'è nessuna differenza veramente fra la cacca di un cane e uno stato di profonda pace in meditazione. È sempre l'essere che appare come l'una o l'altra cosa. Poi a me come corpo specifico mi può piacere di più
uno stato di pace meditativa che una cacca di cane, naturalmente, ma questo riguarda i gusti di un corpo-mente, i quali sono anch'essi l'essere che appare in quel modo. Però ecco, la questione fondamentale è che noi dividiamo il mondo fra l'assoluto e tutto ciò che conta, che è straordinario, e il quotidiano, l'ordinario, che non va così com'è e bisogna cambiarlo. Allora, da questo punto di vista non c'è una virgola che ha bisogno di essere cambiata, ma perché succeda questo deve cadere, e questo non dipende dall'io, quel confine tra straordinario e ordinario. Diceva Desjardins, un grande dualista francese, diceva, sai, in India si usa la parola Brahman per indicare l'assoluto, no? Allora dice, non puoi dire tutto è Brahman tranne mia suocera, perché se c'è anche soltanto una piccola porzione di realtà che non è inclusa, è dualismo. C'è ancora una battaglia, c'è ancora una lotta, c'è ancora una contrapposizione, c'è ancora un io separato e così via. Quindi in realtà è molto semplice, tu non ci puoi fare niente perché non sei in grado di fare niente, perché questo centro da cui tu giudichi che cosa fare, se coltivare o meno, in realtà è una apparenza. E vedere questo non da parte di quel centro, ripeto, ma da un vedere senza centro, può portare a un cambiamento, nel senso proprio a un non cambiamento, tutto rimane come prima, però cioè sparisce qualcosa, cioè quel centro illusorio, che pure prima era apparente, perché pure prima, quando finisce il miraggio, non è che sparisce l'acqua perché prima c'era e poi adesso quando è sparito il miraggio non c'è. L'acqua non c'è mai stata. Perfetto, grazie, grazie mille. E adesso vuole fare una domanda a Oreste. Sì, ecco. Ciao a tutti. Per me è la prima volta che partecipo a questo tipo di incontri. La mia domanda è questa qui. Dunque, si parlava prima della credenza, no, di essere un io separato come un'illusione e da cui scaturiscono un po' tutti i problemi, oppure l'illusione dei problemi, no? Potremmo dire. Ecco. La mia domanda è, ma se così potrebbe in qualche modo approfondire invece l'opposto, cioè chi siamo, no? Cioè, oltre a dire che non siamo un io separato, approfondire la cosa di che cosa siamo, no? Cioè, se noi siamo l'assoluto, per così dire, possiamo approfondire questa credenza alternativa? Ci può aiutare questo? E un'altra cosa, a questo proposito, no? Ecco, il fatto che la coscienza, no? Noi viviamo nella coscienza, no? La nostra realtà, però la coscienza in qualche modo è sempre duale, no? Perché si è coscienti di qualcosa, no? E quindi siamo sempre nella dualità, diciamo, dovremmo andare un po' prima della coscienza, oltre la coscienza, diciamo, siamo inevitabilmente duali proprio perché siamo nella coscienza. Quando tu hai esperienza in questo momento della mia voce, questa mia voce è fuori o dentro la tua coscienza? È dentro. Nella tua esperienza diretta è dentro. E Sì. dov'è il dualismo tra la coscienza e ciò di cui siamo coscienti?
Beh, in un certo senso io ho risposto che dentro perché so che è così, però non lo so, potrei anche dire che è fuori in un certo senso, perché non lo so, C'è non un so qualche rispondere. suono che puoi percepire o hai mai percepito fuori dalla coscienza? Sì, però voglio dire, nello stesso tempo, no, io percepisco un suono, no, nella mia coscienza, però non posso dire di essere quel suono. Perché no? Se dici che si manifesta nella tua coscienza, quando tu sogni di notte un suono, non è nella tua coscienza, non è la tua coscienza. Sì, però in qualche modo sembra distinto da me. Cioè, Ecco, come? ecco, ma questo me, da cui il suono sembra distinto, è la coscienza o è qualcos'altro? Non è Ehm, forse che quando tu senti un suono, tipo per esempio, che ne so, un rombo di macchina, automaticamente il tuo pensiero identifica la sorgente di quel suono come un'automobile e il ricevente di quel suono come il tuo corpo, e allora dice l'automobile è fuori del corpo e quindi c'è una separazione, una cosa fra la sorgente che ha fatto quel suono da un lato e il tuo corpo che lo recepisce, che lo ode. Questo forse è il motivo per cui, identificando la coscienza col corpo-mente, poi pensi che questa cosa sia esterna alla coscienza. Ma dal punto di vista dell'esperienza immediata della coscienza, il suono è solo una modulazione della coscienza, come lo è tutto il mondo dei sogni. Scusa che apro un cane, aspetta, che sennò mi dà fastidio. Cioè, è il pensiero che dice c'è una sorgente esterna che è l'automobile, c'è un recettore che sono i sensi dell'udito, della vista, e queste due cose sono diverse, separate, no? Mhm. Però nella esperienza effettiva per esempio, della mia voce che stai ascoltando, tu la puoi descrivere come un suono che viene da fuori oppure come il tuo udire, ma sono due cose separabili? Nella effettiva esperienza puoi trovare dov'è la linea esatta in cui finisce il suono là fuori e comincia il tuo udire qui dentro. La trovi il punto di confine dove finisce il suono e comincia l'udire, oppure non lo trovi, perché sono due parole diverse per indicare un'unica esperienza che appare nella coscienza come coscienza. non lo so, non saprei dirlo. No, no, ma richiede... la cosa importante in questi casi è esplorare quello che ti dice l'esperienza diretta, non quello che ci è stato detto o che pensiamo che sia, ma quello che direttamente si presenta nella tua esperienza diretta, e indipendentemente da tutte le interpretazioni che ne puoi fare. Però quello che dicevi, è chiaro che tu dicevi qualcosa che è importante, anche ciò che è prima della coscienza. Hai detto questo, Sì, sì. perché la coscienza di qualcosa è come quando la luce illumina un oggetto. Cioè la luce quando viaggia non si vede, è invisibile.
si può vedere solo quando incontra una superficie riflettente, cioè un fiore, per esempio. Cioè, la possiamo vedere solo quando incontra una superficie riflettente. Però, ovviamente, quando vediamo la luce riflessa su una superficie riflettente, la vediamo nella forma, nel colore, nelle dimensioni di quella superficie. Quindi, in qualche modo, l'essenza della luce in sé, la luce non ha un colore, cioè non ha una forma, la luce l'assume quando diventa visibile, perché altrimenti non può essere visibile. Se una cosa non ha una forma, non ha un colore, non si può vedere. E quindi c'è una luce prima della luce riflessa, così come c'è qualcosa prima della coscienza di qualcosa. Cioè, la coscienza di qualcosa è la manifestazione, chiamiamola di una luce, o possiamo usare quello che vuoi, ma che è inconoscibile. E questa non è una credenza, quindi nella tua prima parte tu dicevi questa non si può allora esplorare l'assoluto, eccetera. Poi, sì, se uno gli piace può porsi la domanda chi sono e vedere che succede. Ma certo non è qualcosa, ripeto, non è qualcosa che tu possa conoscere con il pensiero o la mente, perché non è qualcosa, è prima di qualsiasi cosa, è la sorgente. E nello stesso tempo è quanto di più esistente e concreto siamo. E questo continuo, io l'ho chiamata danza di energia, non saprei come altro chiamarla, e questo continuo proliferare di tutto questo. Però posso dire, Prego. nello stesso tempo è anche, oltre a tutto quello che c'è intorno, è anche quello che c'è sempre stato, no? Tutto quello che sarà ed è stato ed è sempre. Non solo quello che è intorno, ma anche tutto quello che non vediamo e che non vedremo, cioè non vediamo, che c'è stato prima e che ci sarà dopo. Qui si possono usare due espressioni opposte. Cioè si può dire così come hai detto tu, o si può dire che non è niente. Nel senso che ciò che è stato e ciò che sarà presuppone il tempo. Sì, è un modo di esprimersi. Ecco, in realtà anche qui, se uno interroga la propria esperienza diretta, c'è solo adesso. Non c'è né passato né futuro, se non con pensieri riguardo al passato o al futuro. Ricordi, ma quando compare il passato, compare adesso in forma di ricordi e compare adesso il futuro in forma di anticipazioni. Quindi questo adesso non finisce mai. Non c'è un punto in cui finisce il passato e comincia il presente. Dov'è? Dov'è? Dimmi il punto, lo riesci a vedere il punto esatto? Ecco, qua finisce il passato e comincia il presente. Oppure ecco, qui finisce il presente. È un modo di descrivere, una descrizione ovviamente. Esatto. È una misura del pensiero. Sì, È utile perché così possiamo dire ci vediamo alle 8:15 del giovedì e noi ci vediamo alle 8:15 del giovedì, ma come dicevi tu di tutto quello, e questo adesso non ha avuto inizio e non ha fine perché non è nel tempo, è senza tempo. Il tempo appare anch'esso, come tutte le cose che appaiono, in un adesso che non ha limiti. E questo la parola adesso è più utile della parola coscienza per indicare ciò che siamo, perché la parola coscienza in molte persone evoca l'idea di una coscienza individuale. La mia coscienza è diversa dalla tua. Mentre se noi diciamo che siamo adesso, l'adesso, è più facile che le persone associno l'adesso a qualcosa che ci accomuna tutti. Anche se Einstein non sarebbe d'accordo. Va bene.
c'era Maria Laura adesso. Allora, Ciao Maria. ciao Mauro. Vabbè, prima di tutto grazie mille perché ho sorriso tantissimo, stasera mi sento proprio leggera, e per il fatto che veramente sei riuscito a dire con sfumature molto ricche quello che è molto difficile dire. E allora tutte queste sfumature e anche tutte queste bellissime domande che sono venute fuori, che hanno stimolato poi riflessioni altrettanto interessanti, mi hanno evocato una serie di immagini. E in particolare mi è venuta in mente una frase che spesso nella mia vita mi è capitato di pensare, perché siccome sono sempre stata distratta, ed essendo stata sempre distratta, poi mi sono interessata all'attenzione, alla consapevolezza, eccetera, eccetera. Ho incontrato, diciamo, è comparsa la meditazione nella mia vita molto presto, anche in una provincia sperduta del centro-sud, grazie a questa, diciamo, distrazione. E spesso nella mia vita mi è venuta in mente questa espressione: cercare l'asino ed esserci a cavallo. E oggi mi è rivenuta in mente proprio questa espressione a proposito di quello che dicevi, no? Che l'essere è qui e non ce ne accorgiamo, come dire, cercare l'asino ed esserci a cavallo. E mi è venuta in mente anche quest'altra cosa, che tu dicevi: la liberazione non è mai dell'io, ma è dall'io. E la distrazione non è mai dell'essere, ma è dall'essere. Mi è venuto in mente questo parallelismo, quindi liberazione dall'io e distrazione dall'essere. E poi mi è venuta in mente quest'altra riflessione: questo io che cos'è? Se non è un'entità separata, diciamo, dotata di sostanza propria, però in qualche modo, diciamo, nella nostra esperienza esiste diciamo, una sorta di unità psicofisica che ha una sua funzione nella vita quotidiana, un altro livello, diciamo. E allora ho pensato, forse questa entità appunto è una funzione, una modalità relazionale di mettere insieme corpo e mente, o corpo-mente con l'ambiente, eccetera. E questa modalità può essere funzionale o disfunzionale, cioè può essere un sapersi prendere cura di, oppure uno sfruttare, un maltrattare, eccetera. E però da tutto quello che tu mi dici mi è venuto in mente, cioè mi è venuto proprio la sensazione che comunque tutto questo è comunque essere, cioè sia lo sfruttare e il maltrattare, sia il prendersi cura e il funzionare è comunque una parte dell'essere, che quindi la libertà dall'io non significa necessariamente che tutto sia perfetto, ma probabilmente include tutto, come dicevi tu, cioè include il perfetto e l'imperfetto, il bene e il male, lo sfruttare e l'essere generosi. Questa era un po' la riflessione che mi era venuta in mente. Non avevo una domanda particolare da farti, volevo fare queste riflessioni, poi se vuoi aggiungere qualcosa, ben venga. Sì, io ogni tanto racconto, non so se tu ti è mai capitato di ascoltarlo, il fatto che ci sono degli artisti, antichi artisti giapponesi, i quali erano molto precisi nel fare dei vasi perfetti. Cioè li faceva, sai, i giapponesi sono fissati pignolissimi con la perfezione, no? Guarda come fanno, come dico spesso, ci mettono mezz'ora per pigliarsi una tazza di tè, tutto è proprio, no? E quindi facevano con grandissima attenzione questi vasi perfetti, senza un difetto, e alla fine, prima di concludere tutto, di cuocerli, eccetera, eccetera, ci inserivano deliberatamente un'imperfezione. Perché la perfezione vera è completezza e non sarebbe completa se non ci fosse anche l'imperfezione. Questa è l'idea. Bello. Invece per quella del cavallo cioè, ci sta quella barzelletta che raccontava Tony Parsons, ma forse l'hai già sentita, quella no? Quella del messicano, del confine tra Messico e Stati Uniti. Non l'hai sentito? No. Beh, è molto carina, e lui, sai che Tony Parsons ha il suo approccio si chiama Open Secret, cioè il segreto che sta sotto gli occhi di tutti, no? Allora, è lì questa barzelletta racconta del fatto che, sai che c'è molto
molto contrabbando fra Messico e Stati Uniti, per cui le guardie di confine degli Stati Uniti stanno sempre molto attente a vedere che non ci siano contrabbandieri. E un bel giorno uno di questi vede venire un giovane messicano arrancando su una bicicletta con un grande sacco sulle spalle. Quello lo ferma e dice: che c'è nel sacco? Dice: guarda, c'è sabbia. E lui gli fa: fammi vedere. Lo vuota tutto e non c'era niente e lo fa passare. Insomma, questa cosa va avanti, che 2 o 3 volte alla settimana arriva sto messicano arrancando sempre più in bicicletta con questi sacchi enormi sulle spalle, dice: che c'è? Dice: sabbia. E lui ogni volta glielo fa votare, perché dice: questo mi vuole fregare, ci sarà il momento che io non lo controllo. E lui vabbè, passa un po' di tempo e la guardia stacca dal lavoro e va a bersi una birra nel bar di confine e vede entrare il giovane messicano, che anche lui andava a bere. Allora gli offre una birra, fanno un po' amicizia, dice: senti, prometto che non ti faccio niente, però io ho un fiuto, sono anni che faccio questo lavoro, per me tu sei un contrabbandiere, stai contrabbandando. E lui dice: sì, è vero. Dice: ma che cosa? E lui dice: biciclette. È stupenda. È stupendo. E Tony Passo dice: ecco, cioè, eccolo, è qui. È solo che noi guardiamo il sacco e ci perdiamo la bicicletta. Mi viene in mente a proposito del cavallo che dicevi. È vero, è vero. Grazie Mauro. Grazie a te. Adesso dunque abbiamo ancora una domanda di Ilaria e poi, se ce la facciamo, magari ci salutiamo con la domanda di Lara. Va bene? Bene. Ilaria? Eccomi. C'è. Ciao Mauro, ciao a tutti. Ciao. Sì, in qualche senso la mia domanda è legata forse anche a quella precedente, cioè anche il male, quindi è un'espressione dell'essere, cioè quando io sento o leggo di persone che hanno realizzato, cioè che si rendono conto di questa libertà, di questa cioè si usano parole tipo amore, bellezza, gioia infinita che la mente non può neanche concepire, no? Allora, forse in una concezione duale, io mi chiedo come allora in questo amore sconfinato possa avere spazio anche il male. Cioè il male, non so, le guerre, appunto gli atti più terribili, no? E quindi anche quando si dice accade qualcosa, no? Non è un modo per deresponsabilizzare in qualche misura, non so, mi viene in mente una persona che uccide qualcun altro, potrebbe semplicemente dire è accaduto, no? Cioè come cioè capisco che il ragionamento è duale, cioè amore, male, responsabilità, però e capisco anche, come dire, che non c'è nessuno, tra virgolette, che compie un atto cattivo, cioè non c'è l'io che compie un atto, però di fatto se qualcuno uccide qualcun altro, l'atto c'è, cioè non so se mi sono... No, è un tema che ricorre spesso. Allora, intanto diciamo che il male non è una realtà, è un'interpretazione della realtà. E ogni interpretazione dipende da un centro che interpreta. In genere noi interpretiamo grosso modo il male come qualcosa che ha a che fare col dolore e il bene come qualcosa che ha a che fare con la gioia o col piacere. Naturalmente cambiano nel tempo, possono cambiare molto. Quello che noi abbiamo pensato che fosse un bene, alla luce dei fatti è diventato un male. Quello che pensavamo fosse un male, alla luce dei fatti diventa un bene. Quindi
è una categoria interpretativa, bene e male, che nasce da un pensiero dualista. E il pensiero dualista fondamentale è quello creato dalla linea di confine fra questo centro che chiamo io, il io separato, che poi diventa la mia prigione, e l'altro, quindi tutto quello che è fuori di questo confine. Ora, questo confine ha, come dico a volte, altri confini più ampi, cioè immagini un cerchio piccolo in cui io identifico me stesso con il corpo e con la mente. Il mio sé è questo corpo e questa mente e basta. Quindi, siccome la legge universale è l'amore del sé per il sé, se io questo sé lo restringo entro i confini di un corpo-mente, l'amore di sé diventerà l'amore di me corpo-mente, cioè una forma di egoismo estremo, perché amo solo me stesso e mi faccio i comodi miei e gli altri sono solo strumenti per... Naturalmente esistono invece, oltre a questo confine, questo cerchio, altri cerchi più grandi che non sono tanto cerchi che chiamo io, quanto cerchi che chiamo noi, cioè di qualcuno che viene incluso in questo io separato come noi, la mia famiglia, i tifosi della mia squadra di calcio, quelli della mia nazione o quelli della mia razza o quelli che la pensano come me di filosofia, oppure l'umanità rispetto a tutto il resto, insomma, questa linea, allora questa, ma dove c'è comunque una linea in cui finiamo noi e cominciano loro, c'è una battaglia, un conflitto fatto di sofferenza. E in genere, questo c'è anche visto nei bambini piccoli in una certa fase di crescita, nel cerchio del me e del noi c'è il bene e nel cerchio del loro c'è il male. Il bene è sempre associato all'io e il male è sempre associato all'altro. Naturalmente lo stesso per l'altro, perché come dico sempre, per un fondamentalista islamico lui è nel bene, quando decapita una persona è convinto di fare il bene di tutta l'umanità, perché i cattivi siamo noi. Per noi è un orribile terrorista. Allora, dal punto di vista, quindi, come posso dire, di questa manifestazione di confini, sicuramente ciò che noi chiamiamo male è quello che a me non piace. E quindi in questo senso è una cosa molto relativa. Ma tutti i conflitti che recano sofferenza e quindi male all'umanità nascono dal fatto che la mente ha tirato dei confini. Pensa solo alle guerre fra nazioni, all'epoca delle guerre, in cui era la linea di confine il punto in cui non erano d'accordo, perché quello la voleva più là, quello la voleva più là. Pensa quanti miliardi di morti ha fatto nella storia dell'umanità una linea che non esiste in natura, ma solo nella mente condivisa degli esseri umani. Ecco, allora, lo stesso nei nostri conflitti quotidiani, che magari non sono sofferenze da serial killer, ma sono sofferenze in cui sono io contro l'altro. Poi è inutile dire poi quello che può succedere quando tu subisci una serie di prevaricazioni di queste linee, eccetera, e per cui poi diventi un serial killer, eccetera. Però, detto questo, quindi detto che le linee di confine e quindi l'idea di un centro che chiamo me è all'origine di conflitto e sofferenza e quindi del conflitto fra bene e male, ma nel senso che poi c'è sempre il male perché non si può eliminare essendo... Detto questo, questa è la perfetta espressione della realtà, dell'assoluto. Cioè non è che questo nell'assoluto è male, ma appare come un'espressione dell'assoluto. E questo, diciamo,
deriva dal fatto che l'assoluto non è umano, non è solo umano, è anche umano, ma è tutto questo. È un buco nero che inghiotte magari un sistema con qualche pianeta che ha delle civiltà che hanno chissà quanti secoli e che vengono inghiottite nel buco nero. È una supernova che distrugge, però è anche meravigliosa nel suo brillare. Per noi vedere una supernova è una meraviglia. Per un pianeta che sta lì vicino è il terrore e la morte. Ma possiamo noi, nel vedere una stella brillare, provare orrore invece di meraviglia? Quando siamo orripilati dalle stragi di massa di dittatori, il classico Hitler, no? Viene sempre portato ad esempio, il classico Hitler, noi siamo giustamente orripilati come esseri umani, ma quando noi prendiamo un antibiotico che funziona, noi stiamo sterminando, facendo un genocidio di batteri che sono esseri viventi pure loro. E questo non ci scuce un baffo, perché è una questione di dimensioni, no? Non siamo nella stessa dimensione. E quindi, come vedi, anche quello che è terribile è relativo. Poi noi personalizziamo, quando parliamo di male, noi personalizziamo la cosa. Cioè, Hitler ha fatto migliaia, milioni di morti perché è cattivo, perché è il male. Mentre un terremoto o uno tsunami che fa magari milioni di morti o migliaia di morti, vabbè, è una disgrazia, non siamo orripilati, siamo addolorati, ma non abbiamo questo senso di orripilazione. Quindi il punto è che se quando viene a cadere il confine del sé, va bene? E l'amore di sé, siccome il sé viene a coincidere con tutto questo, con la realtà, diventa amore e basta, allora vedremmo anche Hitler come uno tsunami, cioè un evento che è accaduto ed è disastroso, ma senza tutto quel sovrappiù di identificazione col male, che non ha senso, perché Hitler era così, perché è un'espressione della realtà che ha avuto la sua storia ed è diventato così anche perché c'era tanta altra gente che gli ha dato il potere. E succede questo, va bene? E questo porta a tanta sofferenza. È una persona che è un essere umano e si sente minacciato da tutto quello, farà di tutto per rendere quella persona incapace di agire. Quindi non è che questo implica che uno le cose non le fa, ma le fa come quando si agisce contro uno tsunami, non come quando si agisce contro un mostro con cui io non ho niente a che fare, capito? È diverso, è una visione impersonale. Una visione impersonale, cioè una visione che vede che qui non c'è nessuno, che in realtà qui non c'è nessuno. C'è parlare, c'è ascoltare, c'è vedere, c'è pensare, ma non c'è nessuno che fa tutto questo, perché tutto questo per accadere non ha bisogno di qualcuno a parte che lo fa. Accade e basta, ed è autocosciente, autoluminoso, non c'è un centro di coscienza che osserva tutto questo. Ecco, allora vedere così significa vedere anche questi eventi semplicemente come cose che accadono da sé. Questo non toglie che come essere umano un corpo-mente ha tutta una serie di reazioni e quindi di fronte a certe cose uno ovviamente può essere orripilato, eccetera, eccetera. Questo è normale, accade anche questo, ma c'è qualcosa di più vasto anche dell'umanità, dell'umano.
che include l'umano e tutte le reazioni che noi abbiamo, ma che va ben oltre l'idea di male, l'idea di... E questo qualcosa di più grande è capace di accogliere tutto quello che accade, proprio perché lo accade. Noi abbiamo questa intuizione in quella cosa misteriosa che chiamiamo coscienza. La nostra coscienza non può rifiutare niente. Cioè, se a te ti cade in testa una tegola, non è che la tua coscienza può dire: ma siccome questa cosa non mi piace, io non la sento. No, la sente. Se la sente, cioè se la sente, vuol dire che è già accettata. Noi nel mondo spirituale spesso ci chiedono di praticare l'accettazione, mentre la questione è molto più semplice. Si tratta di trovare nel fondo della nostra natura quella nostra natura che ha già accettato tutto per il fatto di esserne cosciente, di accorgersene. Se tu ti accorgi di uno tsunami, quella parte di te che si accorge l'ha già accettato. E quindi accetta tutto. Perché l'amore è questo. L'amore è questo, accogliere e accettare tutto. È proprio una capacità intrinseca della tua natura profonda. Poi uno può trovare tutte le scuse, giustamente, uno può ammazzare un altro e poi dire è la società che mi ha ridotto così, oppure è mia madre che mi ha fatto questo, oppure tanto la non dualità e accade tutto. Sì, vabbè, si possono trovare. Il non dualismo è un ismo, cioè il non dualismo non è la verità, capite? Io parlo del non dualismo, ma è un insieme di descrizioni, di pensieri che hanno, come tutti gli ismi, il loro limite se vengono presi per la verità. E qui soprattutto poi per giustificare questo o quello. Ma non è quello, non è il punto, è la non dualità è la realtà. Il non dualismo è una descrizione inappropriata, impossibile in realtà di quello che è, perché quello che è non lo puoi conoscere, ma lo sei però. Grazie. Allora facciamo l'ultima domanda con Lara. Vai. Ci sono. Ci sei. In realtà è una cosa esce da questa dimensione e torna al quotidiano, torna, ci sia stato fino adesso il quotidiano, semplicemente è un problema anziché un mistero, forse. Ma mi era sorto questo. Secondo te, Mauro, questo evento planetario praticamente della pandemia di questo virus, cosa ci propone in termini di consapevolezza, che stimoli ci dà da questo punto di vista, come in qualche modo lezione da apprendere sulla quale meditare, ecco, sulla quale ragionare? Come tutte le situazioni di emergenza, così però in questo caso così ampia, nel senso che nessuno ha avuto mai di fronte a una situazione di emergenza prolungata e generale come questa, no? Nelle nostre generazioni, ci mostra quello che possiamo anche osservare quotidianamente, ma ce lo fa vedere magari alzando la voce. E da un lato la totale interdipendenza di tutto. Non esistono isole. Non esistono isole, siamo tutti, come si diceva un tempo, nella stessa barca, sulla stessa barca. E quindi è più difficile negare questo, negare il fatto che siamo tutti interrelati dal contagio, no? Dal contagio,
ma non siamo solo interrelati dal contagio, siamo anche interrelati dai comportamenti che ciascuno di noi ha per far finta di niente o per aumentare la sicurezza nostra e degli altri. Quindi non solo la gente è messa di fronte al fatto che siamo talmente collegati che possiamo prenderci molto facilmente questo contagio, ma viene messa di fronte, che poi può evitare di prenderne coscienza, di fronte alla responsabilità di poter e alla possibilità che tu come singolo individuo puoi fare qualcosa per migliorare la situazione e non favorire il contagio oppure no. E come succede nelle situazioni di emergenza generali come nelle guerre, avviene spesso che alcune persone che si rendono conto di questa interdipendenza riescono a provare una maggiore anche, come dire, fiducia nel fatto che loro possono fare qualcosa nell'evitare tutto questo. Molto spesso noi ci troviamo di fronte a una massa di persone che si sentono impotenti di fronte alle catastrofi prossime future come il riscaldamento globale, eccetera. Dice, ma io che ci posso fare, no? Pensano. Ecco, forse nel caso del Covid, il mio comportamento può generare, per esempio c'è stata una ricerca che hanno fatto negli Stati Uniti, che c'è stata una persona sola che aveva il Covid, che ha partecipato a una festa di matrimonio con 60 persone. Una sola persona aveva il Covid, ne ha infettate circa 270, nel senso ha infettato tutte le 60 che stavano al coso, più i relativi familiari, e ci sono stati 8 morti. Ecco, allora questo ti dà la possibilità di capire che in realtà è in mano di ciascuno di noi la possibilità di favorire o sfavorire la situazione. Altri invece, trovandosi di fronte a una cosa che evidentemente li terrorizza, usano il meccanismo della negazione, il meccanismo di difesa di cui Freud parlò tanto, e negano. Dicono che non c'è il Covid o che il Covid non è così, eccetera, eccetera. E questo succede anche nelle guerre, succede la negazione di un pericolo che si avvicina sempre di più. Pensa soltanto a quando si vedeva che passo passo ai tempi di Hitler, per ritornare con Hitler, gli ebrei venivano limitati nelle loro libertà e dove si sarebbe andata a finire. Eppure molte persone lo negavano, preferivano non vederlo perché non vedere è l'altra faccia dell'impotenza, no? E così via. Queste sono, ma tutto questo, ripeto, ha a che fare con la nostra capacità di leggere il presente, è l'io che fa tutto questo, no? Come si diceva prima. Poi c'è l'imponderabile, c'è tutto questo che comprende anche il Covid, che comprende chi nega, che comprende chi fa, e tutto questo è un dramma che viene recitato dalla danza di questa energia, e forse percepire anche la danza di questa energia che va oltre l'umano alleggerisce il cuore e apre la mente. Sì. Grazie Mauro. Bene. Auguri a tutti. Ah, è vero. E allora, aspettate, noi ci vediamo a gennaio, il 29? Quando è? Il 28. Il 28 gennaio. Finché perdura questa situazione, io molto volentieri, grazie alla pazienza e l'aiuto di Olivia, continuerei a fare a cadenza mensile questi incontri, finché c'è qualcuno che partecipa, insomma. Quindi abbiamo già stabilito circa 3 date, quindi gennaio, febbraio, marzo, poi vedremo, insomma.
E quindi la prossima è il 20, hai detto il 28? Il 28, poi gliel'ho scritte prima. Sì, ecco, alle 8. L'hanno viste. Nel frattempo auguro a tutti voi di passare un Natale come potete, tenendo conto del significato simbolico che ha il Natale, che avviene in prossimità del solstizio d'inverno. Il solstizio d'inverno, che cade il 21 dicembre, è il giorno più corto e la notte più lunga. E nel simbolismo viene detto che equivale a portare la luce dentro. Cioè, mentre il solstizio d'estate, quello del 21 giugno, è la giornata più lunga e la notte più breve, per cui la gente tende a uscire, a stare fuori perché la giornata dura tanto e quindi è portare la luce fuori. Invece il 21 fa notte prestissimo e quindi la gente si raccoglieva in passato intorno alla luce del camino. Era una introversione della luce e un covare questo caldo, questa luce calda. Oggi è intorno al televisore, ma sempre luce è. Però ecco, è possibile seguire questo ritmo anche della luce fuori e la luce dentro in tanti modi, insomma. Quindi vi auguro di godervi questo periodo con questa luce dentro, insomma. Bello, grazie mille. Ciao, saluti a ciao tutti. Grazie, ciao. Grazie, Mauro, Saluti a tutti, grazie. Auguri. Grazie, auguri a tutti. Auguri. Grazie, auguri a tutti. Ciao Alessandro, ciao. Ciao a tutti.